Ciao a tutti, benvenuto, benvenuta al nostro canale Reliquiario do Oriente. Io sono Ana e sono qua per parlare d'amore, per parlare di tarocchi con tutti voi. Sì, e guarda, andiamo velocemente perché la energia è molto forte in questo tavolo, in questo momento. C'è una cosa che emerge immediatamente. Questa non è una relazione superficiale. È una connessione che ha lasciato segni profondi anche nei momenti di distanza, nei periodi di confusione o nelle situazioni che sembravano non avere una spiegazione logica. Io vedo che esiste nella tua vita in questo momento una connessione che porta molte domande, molti silenzi, soprattutto molti pensieri, ok? La prima energia che si manifesta parla di una persona che tende a trattenere molto dentro di sé. Non parliamo necessariamente di segreti gravi o di tradimenti nascosti, ma di emozioni che vengono ripresi, posso dire così. È come se questa persona che mi arriva in questa energia mostrasse solo una piccola parte di ciò che prova realmente per te, sì, per te che mi guarda in questo momento. Quello che viene nascosto è soprattutto la vulnerabilità di questa persona. All'esterno può apparire forti, distanti, razionali o persino indifferenti in alcuni momenti. Tuttavia, interiormente esiste un conflitto molto più grande di quanto lasci vedere. C'è una paura di esporsi completamente, paura di permettere, come posso dirti? Paura, paura di permettere questa relazione andare avanti, paura di perdere il controllo della situazione e soprattutto paura di soffrire. Questa energia mostra qualcuno che spesso pensa molto più di quanto parla. Ci sono parole che non sono state dette, ci sono spiegazioni che non sono mai arrivate a te, ci sono sentimenti che sono stati lasciati sospesi e proprio questo silenzio ha creato dubbi e domande. Quello che questa persona sta nascondendo non è tanto l'assenza di sentimento, non è questo, non è questo che vedo. È come se questa persona ha una difficoltà di gestire ciò che sente. È come se una parte di lui volesse avvicinarsi mentre un'altra continua a tirare il freno. Io vedo così. Per questo motivo il suo comportamento può risultare contraddittorio. Un giorno sembra coinvolto a te, un altro giorno mi sembra un po' distante, un momento lascia intendere un futuro, un altro momento mi sembra sparire. Questa alternanza non nasce da cattiveria, ma da una profonda instabilità emotiva che ancora non è stata risolta. La energia che mi arriva è un'energia giovane, può essere un'energia di 1991, ma per altri di voi mi sembra anche una persona un po' più grande, una persona che c'è da 50 a 65 anni, ok? Una cosa che io vedo una energia di futuro. Io vedo che esiste qualcosa che va a aprirsi ancora. Io non vedo una chiusura definitiva. Questo è molto importante perché quando una connessione è arrivata davvero alla fine, le energie parlano di distacco netto, di porte chiusi e di percorsi completamente separati. E qui non vediamo questo, vediamo invece una strada che rimane aperta. Tuttavia, una strada aperta non significa una strada semplice, ok? La connessione ha un potenziale di crescita, ma richiede trasformazioni.
Le stesse dinamiche che hanno creato sofferenza non possono continuare a esistere se si desidera costruire qualcosa di stabile. L'impressione è che sia ancora qualcosa da comprendere tra questi due animi, sì, tra te e la tua persona speciale. Come se la storia non avesse ancora raccontato ciò che deve raccontare. C'è ancora una lezione da vivere, ancora una verità da affrontare, ancora una scelta da compiere. Il futuro esiste sì, ma non appare come un futuro già scritto. Dipenderà molto dalla capacità di entrambi di uscire dai modelli che hanno creato distanza, ok? Perché continuare a fare le stesse cose porterà agli stessi risultati e questo non va a funzionare. La connessione può svolgersi, ma deve prima attraversare una fase di chiarimento, tanto della tua parte quanto della parte di questa persona, ok? Diciamo che tu c'è una personalità forte e anche questa persona ha una personalità difficile, ok? Allora, cosa vuole dire questa persona per te in questo momento? Se questa persona si potesse abbassare completamente le difese e parlare con assoluta sincerità a te, il messaggio che emerge sarebbe più o meno questo. Respira profondamente. Non sono stato capace di mostrarti tutto quello che provavo. Molte volte ho pensato di parlare, ma ho avuto paura delle conseguenze. Ci sono stati momenti in cui mi sono sentito confuso e non sapevo quale direzione prendere. Anche quando sembravo distante, non sempre era lontano dai miei pensieri. Tu mai è stata lontana dai miei pensieri. Ho cercato di proteggermi, ma nel farlo ho finito per creare altra distanza. So che alcune mie azioni hanno generato dubbi e sofferenza. Sì, lo so. Vorrei che tu capissi che dietro certi silenzi c'era molta più paura di quanto immaginassi. Io sono così, sono una persona paurosa. Questa energia parla di rimpianti, non necessariamente di rimpianti enormi, amici. Questa persona qua fa una dichiarazione che è come se esiste qualcosa un po' psicologica che lascia questa persona trattenuta, ok? Diciamo che non necessariamente mi parla di rimpianti enormi, ma di piccole occasioni perse. È come se questa persona hai perso una occasione eh, tra voi due. Messaggi non inviati, mi sembra che questa persona ha scritto e cancellato tante volte. Conversazioni rimandate, un caffè, momenti in cui avrebbe potuto aprirsi e invece hai scelto il silenzio. È questo che io posso vedere della parte di questa persona. Cosa tu puoi aspettare da questa persona? Guarda, nei prossimi sviluppi emerge una persona che lentamente inizia a comprendere che non può continuare a nascondersi dietro le proprie paure. Ok? Questo è molto chiaro. Questo non significa che da oggi a domani diventerà completamente aperto. No. Non sarebbe coerente con la energia che stiamo osservando adesso, ok? Il cambiamento appare graduale, lento. A volte persino frustrante per te, sì. Tuttavia, si percepisce un movimento, come se qualcosa dentro di lui stesse maturando, e questo è molto buono, ok? Può aspettarsi una maggiore ricerca di contatto rispetto al passato, può aspettarsi momenti di avvicinamento, questo sì, può aspettarsi tentativi di comprendere meglio la situazione, ma è importante mantenere aspettative realistiche, ok? Perché questa persona continua a avere il bisogno di tempo per affrontare ciò che senti. Non vedo un'altra persona in questo momento che sia un problema, come se fosse una terza energia, no.
stesso che esiste un'altra persona nella vita di questa persona, della tua persona speciale, è come se non esiste più quel vincolo o un sentimento che possa essere per te un ostacolo, ok? La energia non mostra qualcuno pronto a correre verso di te, mostra qualcuno che procede con cautela, molta cautela. La chiave sarà osservare i fatti più che le parole, perché nei prossimi sviluppi saranno le azioni a raccontare la verità. Il messaggio finale di questa lettura, guarda, la sensazione conclusiva è quella di una connessione che non è stata vissuta fino in fondo. Manca ancora profondità, come un libro lasciato aperto a metà, come una conversazione interrotta troppo presto, come una porta che non è mai stata chiusa completamente. Tu senti che è così? Dimmi, scrivami, lascia per me un cuoricino. Senti che questa è la energia della tua persona? È la tua energia? Le energie mostrano ancora un filo che collega queste due persone. Tu che mi guarda e questa persona che sta nel tuo pensiero. Un filo che, nonostante le difficoltà, continua a esistere. Tuttavia, la vera domanda non è soltanto se questa persona tornerà, parlerà o farà un passo avanti. La domanda più importante è: quando arriverà quel momento, la persona che ha aspettato sarà ancora disposta a aprire la stessa porta? Tu sarai disposta a aprire questa porta? Perché il futuro di questa connessione non dipende da una sola persona, dipende da due cuori che prima o poi dovranno decidere se continuare a camminare nella paura oppure scegliere finalmente la verità. E la verità che emerge da questa lettura è che i sentimenti non sembrano completamente spenti, ma affinché possano trasformarsi in qualcosa di concreto, sarà necessario che il silenzio lasci spazio alle parole e che le parole siano seguite da azioni reali. Solo allora questa storia potrà mostrare il suo vero destino. Questa è la tua lettura. Scrivami se tu riconosci questa energia, se è la tua energia. Mandami un cuoricino, che per me è moltissimo importante. Se tu hai bisogno approfondire in una lettura particolare, tu puoi entrare in contatto con me in questo numero di telefono o con un tarologo della tua fiducia, ok? Ma è moltissimo importante tu capire bene questa situazione e capire come agire. Anche tu devi fare un passo, ma come devi fare? E io sono qua per aiutarti. Che Dio ti benedica infinitamente. Namastê. Ciao.